Continua la telenovelas sulla neosocietà di calcio Olimpica Akragas. La notizia di oggi è quella che l'Olimpica Akragas non parteciperà alla Coppa Italia di promozione che doveva giocare contro il Salemi, dopo che già domenica scorsa, data in cui si doveva disputare la partita, si era data la possibilità alla neosocietà agrigentina di organizzarsi tecnicamente e quindi da qui lo slittamento di una settimana della gara. Ora la nuova notizia è che la partita non si giocherà più. Ritornano secondo nuove fonti figure del passato come Alessandro Nucilli, che in un'intervista televisiva afferma che potrebbe interessarsi alla neosquadra di Agrigento. Ho parlato con l'assessore Giovanni Amico dell'Akragas, che io ci sono per mandare avanti un settore giovanile importante per dare calcio alla città di Agrigento. Sto cercando di chiudere i contatti con Giovanni Amico, dalla promozione, afferma Nucilli, ci porterà alla Serie C, senza però promettere mari e monti. Nucilli ha affermato ai colleghi che spera di essere ad Agrigento nei primi giorni della settimana prossima per iniziare questa nuova avventura. Tra le promesse di Nucilli, quella anche di realizzare i piloni dello stadio e non le torri faro. Intanto su Angelo Vella si sperava che dovesse scegliere la riserva positivamente e iniziare un nuovo percorso dopo tante titubanze. Purtroppo, afferma Vella, ho dovuto rinunciare, ma non ho chiuso definitivamente la porta, per come lui stesso ci dichiara telefonicamente al sito Agrigento Sport.com di Carmelo Lentini. I miei impegni lavorativi attuali non mi consentono di prendere su due piedi un impegno del genere. Probabilmente tra una quindicina di giorni, con la mente più serena, potrei decidere di accettare. Sia ben chiaro che non si tratta di un problema economico, anzi vi confermo che ho ricevuto la disponibilità di diversi amici per iniziare un discorso serio e duraturo che prevede il ritorno dell'Akragas nelle categorie che merita. Lo dico a malincuore, continua Angelo Vella, la mia scelta è stata difficile, da un lato vorrei fare qualcosa, ma devo guardare con attenzione anche alla mia attività, agli impegni lavorativi, che in questo periodo hanno bisogno della mia costante presenza. L'ho comunicato all'assessore Giovanni Amico e spero tanto che qualcuno si prenda carico della società. Personalmente sono in stand-by e disposto a dare una mano d'aiuto tra qualche settimana, conclude Angelo Vella. Ringrazio tutti gli amici tifosi che mi hanno telefonato per esternare la loro fiducia nei miei confronti, ma la mia non è una chiusura totale.